Zanatta, 54 anni, proprietaria delle botteghe. Questo negozio si chiamano Le Botteghe perché sono tanti negozietti in uno. Vivo nel comune di Povegliano, siamo 5.000 persone e sono l'unica ad avere questa realtà, questo negozio che vende intimo e abbigliamento. Questo è il negozio di mia mamma. Lei l'ha aperto nel 1972, io avevo 6 anni. Il negozio era molto piccolo perché era un negozietto proprio di campagna, perché non c'era, anzi, non c'era neanche la lottizzazione, perciò eravamo proprio un po' tagliati fuori dal centro, da Paderno, Ponzano. Il negozio era piccolino e vendevamo solo roba di casalingo, perciò piatti, pentole e bicchieri, tazzine. A 20 anni sono entrata io a dare una mano alla mamma, finché dopo lei è andata in pensione, e si vendeva molto bene. A quel punto abbiamo iniziato a allargarci, perciò mio papà ha lasciato a me questo pezzettino di negozio e un po' alla volta da un piccolo negozio che avevamo siamo arrivati a 280 metri quadri adesso. Ci siamo resi conto subito che non andava più il casalingo per vari motivi e anche lei, d'accordo con me, abbiamo ributtato dentro altre merceologie, perciò abbiamo iniziato con l'abbigliamento e l'intimo. Il negozio è anche un servizio che sto dando alla mia comunità. Anche se io lo amo, perché io lo amo tantissimo il mio negozio, so che sto dando qualcosa anche agli altri. Ad esempio, tanti anziani mi vengono qua, vengono anche per fare 2 chiacchiere alla fine. Se io chiudessi, anche loro sarebbero tagliati fuori. Tutto sulle mie spalle, perché io sono da sola e lavoro da sola. Perciò sono anni e anni che faccio negozio in questo paesino sola.